All right, let's settle this! un po' di buono? dai, un basso, un basso di chiuso. i tempi in cui si rarrollava per questo cano ulti 5 5 pod, 5 bollini belli belli belli, 5 bollini oh! oh, è recuperata, è recuperata tiro, sparking, dammi qualcosa di buono non voglio farlo assolutamente un aspetto? guarda il dato positivo allora guarda il dato positivo che non hai un buonissimo voglio ancora non c'è ancora la gente 10 milano se vuoi stiamo a dieci decoli di vado a reggito blu e lei 1 2 3 mannaggia una cronaca un vento una se non c'è pure stream mi sento un bel non mi era capitata questa è la multità 10 pt eccolo e lui alla grande omega e beh ha tuonato quindi è arrivato ovvio ci sta ci sta un'altra cosa cazzo mi stai dicendo ok gioco ok gioco ok gioco va bene gioco bella mia mamma mia mamma mia ma con tremila crono vedremo dove mi porterà ma tremila crono mamma mia un altro mamma mia e mi raro corsiamo resala insanna mezzani insomma non ha senso questa cosa non hanno non aveva di bifo perchè questa cosa non ha minimamente senza non ha senso una una multi non ha senso doppio rete buonissimo mamma mia mamma mia mamma mia veramente non mi è mai uscita mai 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 veramente ma tre di fila penso che ti bastano qualunque cosa sia ok buonissimo qualunque cosa sia oh mio dio dio mio dio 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 no non è vero vai ci sono pc buoni è la donna come piove spero si senta un altro dopo 4 ma così questo non si fa fatta bene che te ne fai lo sento no è qualcosa di insano e insano con 3.000 bro 3.000 bro io non riesco a fare che hai detto in stava stoffina vediamo vediamo i'm not like your former opponent amai oh me c'è un atto un atto un atto un atto che se svegli anche di mi ma monna mia two hours later 4 volte di me ma ma che è un sa che cosa vuol dire ma che vuol dire sta cosa Oh, un altro con 4 più power, ottimo, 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 dai, magari trovo un altro porto di sistema. Ah, boh, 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 boh.